Buongiorno ragazzi, oggi un tema importante che ci tengo tanto a parlarne con voi. Spesso sul canale, comunque diciamo per professione mia, mi ritrovo a parlare di attrezzatura, uno perché mi piace, due perché fa parte del mio mestiere, quindi molto importante tenere a mente. Però vorrei un attimo fare un piccolo ragionamento con voi. Spesso si tende ad acquistare, come dire, sotto l'influsso del marketing, quindi si cerca la nuova macchina fotografica con più megapixel, la nuova lente con una pulizia, una nitidezza superiore, il nuovo microfono che ha un certo tipo di qualità e potremo parlarne via via all'infinito. Quindi se tutti dovessimo acquistare sempre il top di gamma e comunque crescere per cercare sempre il materiale migliore, in pratica non faremo altro che spendere soldi continuamente senza sfruttare mai appieno la nostra attrezzatura. E qui in verità è il punto del discorso. Premesso che non esiste il corpo macchina e la lente perfetta per tutti. Secondo me, a seconda del tuo stile o comunque dello stile che vorresti fare o creare, a seconda del modo di lavorare, a seconda di dove sei, eccetera eccetera, a seconda anche banalmente del tuo lavoro, se sei un amatore, se sei un professionista o l'utilizzo che banalmente fai della tua macchina fotografica, determina la scelta. Quindi ad esempio, se dovete viaggiare leggeri, molto probabilmente vorrete lavorare con delle mirrorless. Se ad esempio volete lavorare sempre nell'ambito sportivo ma date già per scontato che prenderete un sacco di pioggia, un sacco di caldo, molto probabilmente non rinuncerete mai alla qualità e soprattutto alla robustezza di una reflex vecchia scuola tipo la Canon 1DX. A seconda della tua professionalità devi scegliere il tipo di lenti con cui ti trovi meglio e soprattutto con quelle che ti riesci ad esprimere di più. Però la grande ricerca della qualità, quindi della lente migliore, del corpo macchina migliore, cosa fa? Praticamente sotto il mio personale punto di vista, ma dopo chiaramente prendila con le pinze, ognuno è libero di pensare a quello che vuole, più spesso e più frequentemente cambi le tue lenti, il tuo corpo macchina, più perdi la possibilità di scoprirne i limiti. E secondo me quando si inizia a lavorare nei limiti della propria attrezzatura si riescono a fare cose veramente veramente interessanti. Perché alla fine, parliamoci chiaro, a meno che non dobbiamo fare delle foto di guerra o comunque cose veramente veramente che mettono a vero stress l'attrezzatura e i corpi macchina, alla fin fine oggi siamo ad un livello così alto a livello qualitativo dal punto di vista foto e dal punto di vista video di tantissimi corpi macchina, tantissime lenti, che non ha quasi più senso dire questa lente è meglio di questa o questa lente funziona meglio di questa, perché ormai la qualità è così alta che avete visto tutti il nuovo iPhone 11 ha una qualità veramente esagerata dal punto di vista delle riprese. Ora non si potrà utilizzare dal punto di vista professionale perché farebbe un po' brutto girare ed essere pagati per fare un video col telefono, però capite il messaggio, la qualità è così alta dal punto di vista tecnologico oggi che non serve più secondo me a rincorrere l'ultima lente, l'ultimo obiettivo, l'ultimo corpo macchina, ma va ricercato l'equilibrio perfetto e l'attrezzatura che ci aiuta ad esprimerci al meglio. Ecco, volevo un attimo fare chiarezza su questo punto qua, quindi ok l'attrezzatura, concentrarsi sulle nozioni tecniche e tutto, ma la cosa più importante è riuscire ad avere un progetto forte e delle idee sicuramente ancora più forti. Ecco, spero che questo ragionamento un pochino a mente libera ti aiuti un attimo a trovare la strada e soprattutto a capire che chi fa fotografia, chi fa video, comunque chi si esprime con le immagini non deve dipendere dall'attrezzatura, ma è semplicemente uno strumento come un altro, per cui una volta che trovi quello che ti piace, quello con cui trovi bene e quello che corrisponde alla tua esigenza di progetto, ecco, sei a cavallo. Per oggi è tutto, ti aspetto al nuovo video. Ciao!